mettiamo in piedi. On se met debout. Per la lettura della parola. Pour la lecture de la parole. È un verso. C'est un seul verset. Nel libro di Esodo. Dans le livre d'Exode. A capitolo 28. Chapitre 28. E verso 41. Verset 41. Leggo la parola di Dio. Je lis la parole de Dieu. Amen. Amen. Con esse Amen. rivestirai quindi Donc, tuo fratello Aarone tu revêtiras ton frère Aaron e i suoi figli et con ses lui. enfants avec lui. Tu li ungirai, Tu les oindras, li consacrerai tu les consacreras e li santificherai et tu les sanctifieras perché mi servano come sacerdoti. pour qu'ils me servent en tant que sacerdoce. Amen. Sacrificateur. Amen. Noi benediciamo la parola di Nous Dio bénissons la parole de Dieu. e noi diciamo grazie al Nous Signore disons merci au Seigneur. perché sapeva di tutto ciò che doveva succedere oggi Il savait tout ce qui allait se passer aujourd'hui. e ha previsto tutto. Il avait tout prévu. Noi gli rendiamo grazie Nous lui rendons grâce. perché ha voluto darci anche della conoscenza. Parce qu'il a voulu lui donner aussi la connaissance. Signore, ti benediciamo. Seigneur, nous te bénissons. Voglio prendere l'autorità Tu prends autorité per cacciare via pour chasser da ogni cuore, de chaque cœur, da ogni mente, chaque esprit, da questo ambiente, de sur le lieu, ogni spirito di dubbio, tout esprit de doute, ogni spirito che non confessa il nome di Gesù, tout esprit qui ne confesse pas le nom de ogni Jésus, spirito di distrazione, tout esprit de distraction, ogni spirito che viene a rubare tutto ciò che è destinato ai figli di Dio. l'esprit qui vient voler ce qui a été réservé aux fils de Dieu E loro escono come se non hanno ricevuto niente. et qui fait qu'ils sortent comme s'ils n'ont rien reçu. Voglio legare quegli spiriti Je lis cet esprit e li mando nei luoghi alti. et je les envoie dans les lieux Nel arrêtés. nome di Gesù Cristo di Au Nazareth, nom de Jésus-Christ de Nazareth, invoco su di me j'invoque sur moi e su di voi et sur vous lo Spirito Santo, l'Esprit Saint, il Consolatore, le Consolateur, il Consigliere, le Conseiller, il nostro Insegnante, notre enseignant, che possa manifestarsi qui se manifeste da questo istante à partir de maintenant per tutta la giornata, et dans toute la per journée, tutta la toute settimana, la semaine, per tutta la toute l'année, finché viviamo tant qu'on vivra, nel nome di au Gesù. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Nous asseyons. Il Signore, Le Seigneur, nel testo di oggi, dans le texte d'aujourd'hui, dà istruzione a Mosè il donne des instructions à Moïse. di come i servi si devono vestire Comment les serviteurs doivent s'habiller e come li deve ungere. et comment ils doivent les oindre. Oggi il vestito ha poca importanza. Aujourd'hui, le vêtement n'a pas beaucoup d'importance. Quello che si può notare è che è scritto colore violaceo per Ce i servi, qu'on peut remarquer, c'est qu'il a donné des couleurs violettes. che sono un po' i colori che mettono i cardinali della Chiesa Cattolica. C'est un peu des couleurs que les cardinaux de l'Église catholique mettent encore sur eux. Ma non vuol dire che sono santi tra di loro, Ça ne veut pas dire qu'ils sont saints entre si eux. autoaccusano Ils s'accusent entre eux, per etc. problemi di soldi, Pour des problèmes per d'argent, problemi di pedofilia pédophilie e vari problemi. et d'autres problèmes encore. Perché noi non siamo giusti On n'est pas des juges per giudicare, pour les juger. ma per completezza del discorso Mais juste pour compléter mon discours, ho citato anche questo. j'ai cité ça aussi. Ma oggi mi vuole soprattutto fermare Aujourd'hui, je vais juste m'arrêter surtout sull'unzione, sur l'onction. perché il Signore dice Parce que le Seigneur dit, di ungere il les oindra. lui e li ungirà lui e i suoi figli, Tu les oindras, lui et ses fils. li consacrerà, Tu les consacreras. li santificherà Tu les sanctifieras per il servizio. pour le service. Perciò l'unzione Donc l'onction include inclut la consacrazione la consécration
et la sanctification. et la sanctification. Si uno non è consacrato, Si on est quelqu'un, celui qui n'est pas consacré se uno non vive una vita di santificazione, et ne vit pas une vie de anche sanctification, se è stato unto, même s'il a été oint, è come se si messa un po' d'olio anche dentro il pane, perché c'est non comme serve si a on passe un peu niente. d'huile sur le pain. Quell'unzione non serve a niente. Cette onction ne sert à rien. Sono stato unto, J'ai été sono oint, stato unto, j'ai été oint, ma non servi, et tu ne sers non pas. ti consacri, Tu ne te consacres le pas. cose di Dio non ti interessano, Les choses de Dieu ne t'intéressent non pas. vedono al primo posto. Ce n'est pas la première place pour toi. Che unzione ha avuto? Quelle onction tu as Che eue? unzione? Et c'est quelle onction? Mentre sto predicando, Pendant que je suis en train de prêcher, se sei stato già unzionato, si tu as déjà été oint, rivaluti, réévalue, riconsideri reconsidère come ti comporti ton comportement nei confronti di questo verso. par rapport à ce verset. Ti sei consacrato Si tu es consacré e si fa una vita di santificazione. et si tu fais une vie de sanctification. Questo verso, Ce verset, questo libro di Esodo, dans ce livre de è Exode, scritto da Mosè a été écrit par Moïse 3600 anni, 3600 ans quasi prima di Gesù Cristo. avant Jésus-Christ. Su quel verso lì Dans ce è verset, il primo verso della Bibbia c'est le premier verset de la Bible che parla di qui unzione. parle de l'onction. Prima di quel verso non si parla di unzione. Avant ce verset, on ne parle pas de l'onction. L'unzione che è l'azione di ungere, Donc l'onction qui est l'action de che è oindre, l'azione di spalmare. l'action d'étaler de l'huile. Prima di questo, perché Dio fa le cose sempre in modo particolare. Parce que Dieu fait des choses un peu particulières. E quando scegliamo di seguire il Signore, Et quand on choisit de suivre le Seigneur, dobbiamo essere più svegli degli altri. on doit être plus éveillé que È les questo autres. perché la Bibbia dice leggi e medita. C'est pour ça que la Bible dit lis et médite. Sta nella parola, Reste dans la parole. perché è il tuo capitale. Parce que ton capital, Il tuo capitale non sono i soldi, c'est pas l'argent. perché vanno, si muovono. Parce que l'argent bouge. Ça se Ma se ti fait. fa bagaglio di parola di Dio, Mais si tu fais un bagage de la parole avrà de Dieu, nella vita più dei soldi, tu auras de la vie plus que più l'argent. di favore. Tu auras plus que la Il favore faveur. di Dio ti accompagnerà. La faveur de Dieu Ci sono t'accompagnera. delle cose dove che puoi risolvere quei Il y soldi, a des choses que tu peux résoudre avec l'argent. ma tante cose Mais il y a e beaucoup de più delle choses. Et cose le plus de choses encore, non li puoi risolvere con tu i ne les soldi, résous pas avec de l'argent. ma li risolvi con il favore di Mais tu Dio. résous avec la grâce de Dieu. La malattia La maladie e poi la guarigione, et la guérison, non con i ce soldi, n'est pas l'argent, è il favore di c'est Dio. la grâce de Dieu. È quello che devi avere. Et c'est celle-là que tu dois avoir. Allora, prima di quell'episodio, Donc avant cet épisode-ci, i pidocchi, les poux, gli insetti, les insectes andavano sulla lana delle pecore, étaient sur la laine des chèvres da et des brebis. profumo, perché c'è col profumo lì, c'è tutto, quello che gli piaceva a lei. Parce que les poux, tout ça était vraiment parce qu'il y avait les brebis. E scavavano Et ils faisaient des trous delle vie verso le orecchie e la testa. et ils faisaient des sentiers sur E les brebis, sulle orecchie. juste dans les Si oreilles. facevano una tana. Et ils faisaient un petit... Una brina. il faisait un petit abri derrière les oreilles de la brebis. E da lì uccidevano le pecore morivano. Et avec ça, les brebis mouraient. I pastori d'allora, Et les pasteurs d'avant, les bergers d'avant, per rivelazione, perché per rivelazione, à la révélation qu'ils avaient reçue, hanno capito che dovevano versare l'olio sulla testa della pecora. ils ont compris qu'ils devaient verser de l'huile sur la tête des brebis. E da quell'istante, Et alors, à ce moment-là, la pecora che era unta, la brebis che aveva ricevuto l'olio sulla qui testa, avait reçu l'huile sur la tête, i pinocchi e gli insetti scappavano les poux et tous les insectes qui les dérangeaient fuyaient. e le pecore non morivano. Et les chèvres, les brebis ne mouraient plus. Perciò per quello che avevano un po' di pensieri, che capivano le cose, questi pastori, Et ceux qui avaient un peu compris parmi les bergers, l'unzione
protegge. C'est l'onction qui les protège. Alléluia. E la prima cosa, C'est la première chose. se tu hai l'unzione, Si tu as l'onction, sei protetto. tu es protégé. L'unzione. L'onction. Dalla parola di oggi, Esodo 28, verso 41. La parole d'aujourd'hui, Exode 28, Ti consacra, verset 41, te consacre. ti santifica. Ça te sanctifie. Se tu hai l'unzione, Si tu as l'onction, fai una vita di santificazione. tu fais une vie de sanctification. Sei anche protetto. Et tu es protégé. Il nemico non ti raggiunge così facilmente. Et l'ennemi ne t'atteindra pas aussi facilement. E quando fai una vita di Et santificazione, quand tu as une vie de sanctification, vivi nel favore di tu Dio. vis sous la grâce E de Dieu. lui ti copre. C'est lui qui te couvre. Nel capitolo 29 di Esodo, Dans le chapitre 29 de Exode, a verso 7, au verset 7, la Bibbia la Bible continua a dire che deve ungere, continue à préciser que tu dois deve oindre, ungere Aarone tu dois oindre e i suoi Aaron figli et ses fils prima che scendano nel servizio. avant qu'ils aillent dans le Così hanno una service. protezione che viene dall'alto. Comme ça, ils auront la protection. Così che siano consacrati, Parce qu'ils sont che consacrés. siano degli Qu'ils esempi. soient des exemples. Alleluia. Perciò ho Donc, detto, j'ai dit, io voglio che usciate con qualcosa di concreto. je veux que vous sortiez d'ici avec quelque chose de concret. L'unzione L'onction protegge, protège. l'unzione L'onction consacra, consacre. l'unzione L'onction santifica. sanctifie. Non è che voi vedete uno che in discoteca che balla di notte non conosce Dio, dite che ha l'unzione, non ha niente unzione. Avrà qualcos'altro, ma soprattutto non l'unzione. Que vous voyez quelqu'un qui va en boîte de nuit, chaque fois, Bible vous dit qu'il a l'onction. Il a tout sauf l'onction. Questa è la prima cosa. La première. Da quell'istante À partir de ce moment, che il Signore ha detto dès que le Seigneur a di dit ungere Aaron e suoi figli, de oindre Aaron et ses fils, l'unzione l'onction è diventata una cosa della Chiesa. l'onction est devenue une particularité de l'Église. Amen. Se noi vediamo Esodo capitolo 30, Si on regarde dans Exode chapitre 30, da verso 26, à partir du verset il 26, Signore ordona le Seigneur ordonne a Mosè à Moïse di ungere de oindre la tenda la tente di convenzione dove si riuniscono. là où se Doveva essere consacrato e doveva essere santificato, e quando sono dentro dovevano essere protetti. Et quand ils étaient dedans, ils devaient être protégés. I versi che seguono 27 e 28, Les versets 27, 28, 29 29, dice di consacrare de consacrer tutto ciò che c'era nella tenda, tout ce qui était dans che sia la tente. tavolo, che sia sedie, tutto deve essere consacrato. Devait être consacré. A verso 30 Au verset 30, del capitolo 30 il Signore insiste ancora le Seigneur insiste di ungere de oindre Aarone e suoi Aaron figli. et ses fils. È importante. C'est important. Se tu sei stato unto, ho detto di meditare su te stesso. Il dit de méditer Che sur toi. cosa ha fatto dell'unzione che ha ricevuto? Qu'est-ce que tu as fait de l'onction que tu as reçue? Se tu hai visto che tu quell'unzione lì non ha proprio effetto su di te. Tu vois que cette onction n'a vraiment pas d'effet sur toi. Quando ungirò l'anziana responsabile dei bambini, Les jeunes. Quand je vais oindre Les l'ancienne responsable des jeunes, passerà ancora qui, elle va passer ici. che aggiungo e rinnuovo l'unzione che avevi Que ricevuto, j'ajoute et je renouvelle l'onction qu'elle avait déjà reçue. affinché tu possa essere Afin que tu puisses être protetto, protégé, consacrato, consacré, santificato. sanctifié. Amen. Nel capitolo 40, Dans le chapitre 40, il Signore dà ordine le Seigneur donne un al ordre verso 9 au verset 9 di consacrare il tabernacolo. de
de consacrer le tabernacle. E con tutti gli ustensili e tutto ciò che c'è dentro. Avec tous les ustensiles et tout ce qu'il y a A dedans. verso 9 dice. Perché quello che è a Dio, Parce que ce que a Dieu, chi parla di Dio, celui qui parle de chi è Dieu, certo d'avere Dio, celui qui est certain d'avoir Dieu, deve consacrarsi. doit se consacrer. Nessuno ci obbliga, Personne ne t'oblige. ma se tu vuoi la relazione con Dio, Mais si tu veux une relation avec ti Dieu, devi santificare. tu dois te sanctifier. La tua bocca non deve più essere una bocca di critica. Ta bouche ne doit plus être une bouche de critique. Non ti deve sedere in mezzo a quelli che condannano. Tu ne dois plus t'asseoir au milieu de ceux qui condamnent. Ti devi avvicinare per esortare, Tu dois per parlare t'approcher loro della parola di pour Dio. parler de la parole de Dieu à tes frères et sœurs. Amen, eh? Amen. Perciò ho detto protezione, J'ai dit la protection, consacrazione, la consécration et santificazione. la sanctification. Poi andando avanti, En continuant, il Signore le Seigneur ha ordinato a ordonné ai profeti aux prophètes di ungere de oindre gli eletti. les élus. È così che nel 2 Re 9, Ainsi, dans 2 Rois, chapitre 9, che sia verso 3 au verset o 3, verso 6, au verset 6, Gesù è stato unto. Jéhu a été oint. E quella unzione Et cette onction gli ha permesso lui a permis di distruggere la famiglia di Acab de détruire la famille de Akab e di distruggere et de détruire tutti i profeti di Baal. tous Di les ammazzare prophètes tutti. de Baal. Et Perché parce l'unzione que l'onction ti dà potere, te donne le pouvoir, ti dà forza. te donne la Non force. perché sei forte, Pas parce que tu es fort, non perché vai in pas palestra, parce que tu vas en salle de sport, perché Dio mais parce que Dieu ti te riempie. remplit. Dio ti riempie. Dieu te remplit. Come Dio ha riempito Davide Comme il a rempli di David fronte a Goliath. devant Goliath. Altrimenti una pietra Sinon, un caillou, può ammazzare qualcuno. est-ce qu'on peut, un caillou peut tuer Che quelqu'un? ha le difese. Quelqu'un qui avait toute une armature sur lui, È l'unzione. c'est l'onction. L'unzione. C'est l'onction. È l'unzione. C'est l'onction. La protezione. La protezione. La La consacrazione. consécration. E la santificazione. La E sanctification. adesso il potere. Et maintenant aussi le pouvoir. Se andiamo avanti Si on continue, a 1 Samuele 1 Samuel 10, 10, il Signore le Seigneur chiede a Samuele demande à Samuel di ungere Saul. de oindre Saül. Amen. E quando andiamo al verso 11, Quand on voit verset 11, quelli che conoscevano Saul, ceux qui connaissaient Saül, quelli che l'hanno visto come ci vedono passare oggi sulla strada, ceux qui ont vu Saül comme on le voit passer là dans la rue, hanno visto che era in mezzo ai profeti, ils ont vu Saül au milieu des che anche prophètes. lui profetizzava. Ah, Saül aussi prophétise. Ma hanno cominciato a chiedere, Ils ont demandé, ma questo non è Saul? est-ce que c'est pas Saül ça? Profetizza come i profeti. Lui aussi prophétise avec les prophètes. Ben amato, Mais bien aimé, l'unzione l'onction trasforma. transforme. Tu non puoi avere Tu l'unzione ne peux pas avoir l'onction e et rimanere rester lo stesso. la même personne. Gesù, oggi Gesù, non l'ho detto, ma è stato unto il a été oint da Eliseo, par Élisée, che conoscete que bene. vous connaissez bien. E vedete chi ha ammazzato? Et I vous profeti di Baal. Ha messo un po' d'ordine in giro. Se tu hai l'unzione, si tu as l'onction, non puoi essere come tu eri quando non venivi in chiesa. tu ne peux pas rester comme tu étais quand tu ne venais pas à l'église. Non puoi essere come tu eri quando non ti avevamo punto. Tu ne peux pas rester comme tu étais avant quand tu n'avais pas compris. L'unzione L'onction deve attivare qualcosa in doit te. activer quelque chose en toi. Avete capito? Vous avez compris? Questa è l'unzione, Ça, c'est che è una l'onction. parola che usiamo sempre Un mot qu'on utilise toujours senza misurare tutte le sue sans dimensioni. mesurer toutes ses dimensions. L'unzione trasforma, L'onction transforme. l'unzione protegge. L'onction protège.
C'è un'altra dimensione dell'unzione del Nuovo Testamento. Il y a une autre dimension de l'onction dans le Nouveau Testament. Lo vediamo nel libro di Luca, Dans le livre de Luc, capitolo 14, chapitre 14, verso 18, verso verset 19, ed è Gesù Cristo che parla. C'est Jésus-Christ qui parle. Lo Spirito di Dio è su di me L'Esprit de Dieu est sur moi. e sono stato unto Et il m'a oint per annunciare la parola, pour annoncer la per parole, evangelizzare. pour évangéliser. Se tu hai l'unzione, Si tu as l'onction, non parla di Gesù a nessuno, tu ne parles de non Christ à evangelizza. personne. Tu n'évangélises pas. Mi sembra che Satana ha bloccato la tua Je unzione. crois que c'est Satan qui a bloqué ton onction. Te lo rimetterò oggi. Je vais te remettre cette onction aujourd'hui. Devi avere Tu vas l'unzione. voir. Sono stato unto per portare la buona J'ai été novella. oint pour annoncer la bonne nouvelle. Sono stato unto per guarire coloro che hanno il cuore rotto. J'ai été oint pour È guérir Gesù ceux qui ont Cristo le che cœur parla. affligé. C'est Jésus-Christ qui parle. Sono stato unto J'ai été oint per liberare i prigionieri e coloro che hanno il cuore afflitto. ceux qui ont le cœur affligé. Questo è nel libro di Luca, capitolo 4, versi 18 e Ça, 19. c'est le livre de Luc, chapitre 4, verset 19. Sono stato unto J'ai été oint per annunciarti pour t'annoncer un anno accettevole, un agneau de un grâce. anno nuovo, un anno che non può più continuare come prima, un anno dove tu devi prendere in considerazione l'unzione che hai avuto, un anno dove devi praticare l'unzione che hai avuto, non puoi rimanere lo stesso, Tu vas pratiquer l'onction que tu as reçue. Tu ne peux plus qualcosa deve cambiare. Se non è cambiato, ascoltami bene oggi, Écoute-moi aujourd'hui. ti lo dico, Je te le dis. deve cambiare Ça doit changer. nel nome di Gesù. Au nom de Jésus.